Adesso però mi devi spiegare come hai potuto pensare di essere fidanzata con due Di la verità, tu ti eri messa con Romolo per farmi ingelosire? No, è che sono fatta così io, mi piace dare i baci ai ragazzi, faccio male No, no, fai bene Una ragazza cerca sempre di essere voluta bene E io non ci posso stare senza essere innamorata E poi, se ti devo dire la verità, quando Ugo mi ha lasciata Mi era venuta paura che nessuno mi avrebbe voluto più bene Ma più di me, scusa, chi te ne può volere? Hai trovato la scarpa per il piede tuo? Quando mi baci sento suonare l'inno di Mameli Dammi uno schiaffo E perché? Perché ho giurato di non dire più fesserie, mi voglio cambiare E come fai a cambiare, Salvatore? Maiuti tu, quando dico una fesseria, mi dai uno schiaffo Sì, allora povera faccia Vedi, il guaio mio è che io piaccio alle ragazze Perché sono bello, allegro, le faccio divertire E le ragazze mi vengono appresso, mi vogliono pure bene Ma da quando ho conosciuto te, ho capito che è più importante E voler bene che essere voluti bene Dirò una fesseria, che poi in fondo non è una fesseria Ma voler bene significa avere qualcosa dentro Magari essere poveracci di fuori, ma arricchi dentro Ah Giovanna Giovanna, non gli da retta, che quello non ti sposa Leonette, che fai qui? Ti sto a spiare, no? Hai visto chi c'è? Ugo con la sua fidanzata E adesso cammina, è zitta Ma sta brutta abitudine non te la sai levare? Ma perché non gli dà uno schiaffone pure lei? Ma se parlo questo mi mina di più La fidanzata mia Piacere E questo è il fidanzato mio Finalmente l'hai trovato il fidanzato che ti fa portare il costume a due pezzi, eh? Ma chi è questo? Che vuoi? Ma come? Non lo conosci? È l'ex fidanzato mio E chi l'ha mai visto? Ma sì, l'altra sera a cena, non ti ricordi? A cena? Ma che te sei ammattita? Ah già, scusa, scusa, era Roma Adesso confondi pure i fidanzati? Non litigate, avrete tempo dopo sposati Andiamo Leonette, andiamo a fare il bagno, va Ciao Giovanna Ciao E non tirare su col naso Ti piaceva quel tipo là? Ma che ci trovavi? Non lo so nemmeno io che ci trovavo E fammi ballare, no? E non ti arrabbiare, è acqua passata E non ti arrabbiare, è acqua passata Grazie a tutti.